Ordinanza firmata. Il sindaco di Padova ha sottoscritto il provvedimento che obbliga tutti, da venerdì 26 novembre fino al 31 dicembre, a indossare la mascherina all'aperto tutti i giorni e a tutte le ore in centro storico. Io penso di aver fatto la cosa giusta, mi sono consultato ovviamente con le sanitarie, siamo tutti preoccupati perché è aumentata di 5 volte il contagio, nonostante siamo al 92% di persone vaccinate e di conseguenza dobbiamo stare attenti. Padova è una città stupenda, io aspetto tanta gente a Padova in sicurezza perché è vitale che siamo sicuri sotto l'aspetto sanitario. Un'ordinanza emessa a ridosso del Black Friday, dell'accensione di luminarie e albero natalizio comunale, escluse dal provvedimento le aree del Santo, di Prato della Valle, di Corso Umberto I e di Corso Milano. È il listone la cosa che preoccupa. Sabato domenica non si passava, non riusciva a passare, è questo che preoccupa. Però abbiamo preso il muro del 300, la parte piccola, proprio per cercare, di contingentare il più possibile. La questura ha assicurato l'impiego di pattuglie in servizio dedicato al rispetto dell'uso corretto della mascherina, ma non mancherà il quotidiano impegno nella repressione del crimine. Sto qui da un mese, appunto oggi è un mese di presenza a Padova. Mi pare di poter dire che la comunità è collaborativa, è corretta e quindi credo che anche in questa circostanza lo dimostrerà.